Ci portano più speranza, più fiducia, uno sguardo che finalmente si alza verso il futuro. Per ricominciare con la tua attività, con la tua professione, per allargare i tuoi orizzonti, ricomincia con noi. Contatta il nostro ufficio pubblicità. È il momento giusto per ripartire insieme. Chiamaci ai nostri contatti. Un cordiale saluto, gentili amici e amiche alla Visione d'Ascolto, ben ritrovati per quanto riguarda il nostro appuntamento del venerdì con Mixed, l'analisi settimanale politica con Enzo Cataruzzi che è già collegato con noi. Buon pomeriggio Enzo e ben ritrovato, come si dice in questi casi. Oggi abbiamo parecchia carne al fuoco, dunque dobbiamo un po', come si dice, accelerare. E allora da dove vuoi che partiamo? Io direi di partire innanzitutto con la cronaca del momento, cioè col maltempo, e dunque per quanto riguarda l'iniziativa da parte della Regione Friuli Venezia Giulia con l'accordo per aiutare insomma le persone colpite nelle zone colpite dal maltempo sia del 23 luglio scorso sia quello che purtroppo si è verificato anche ieri sera, per cercare insomma di aiutare a risistemare e far ripartire il prima possibile quelle zone, no? Beh, io penso che sia stata una buona cosa l'iniziativa dell'assessore Bini, mi pare che sia stato lui a portare in giunta proprio la delibera per impegnare i primi 20 milioni proprio per questo, per finanziare a 6 anni tassi molto più bassi del mercato per appunto dare una possibilità di avere liquidità, perché abbiamo visto che effettivamente, altro che gli alberi di Milano che comunque hanno fatto un bel danno, ma noi qui io penso se solo Mostrigliano ha 80 milioni di danno, che è l'epicentro praticamente di questo problema, poi c'è tutto il Medio Friuli, poi il Friuli insomma io penso che non basteranno 200 milioni e quindi un altro terremoto, un mini terremoto che ci viene a costare molto anche in termini di posti di lavoro, quindi bene ha fatto la regione a fare l'accordo con Fidi e le banche convenzionate, perché questo è un aiuto non solo psicologico, concreto proprio, no? Ecco, poi questo si lega un po' anche alla situazione un po' occupazionale, no? Perché abbiamo visto che abbiamo quasi 12.000, se non di più, posti di lavoro a rischio, tra Varzela, Electrolux, compagnia cantando, mi pare che ci sono oltre 20 vertenze aperte in Friuli e quindi c'è anche questo problema, no? È vero che va tutto bene, è vero che il PIL aumenta, tutto quello che volete, però mi pare che settembre sarà un po' difficile e il prossimo anno anche con i tassi che stanno aumentando, i mutui, insomma non è una cosa proprio molto agevole. Il 70% magari starà bene o comunque se la passerà abbastanza bene, ma dopo questa ammazzata meteorologica io penso che qualcosa anche la regione dovrà rivedere, perché comunque dovremmo fare i conti con questo grande problema climatico che magari sarà a causa del sole, sarà a causa dell'uomo, ma c'è. E quindi E va questo visto, purtroppo è il insomma. dato di fatto, no? Come si dice. Senti, restando in tema, però ci spostiamo leggermente per quanto riguarda invece il pre-lavoro, cioè andiamo a vedere un po' la situazione per quanto riguarda le scuole, no? Studenti in calo e via dicendo. Anche questo è un dato che fa molto riflettere. Questo è un dato molto preoccupante perché si parla di 6.000 studenti in meno ed è una cosa veramente che sta segnando un po' quello che sono i criteri, no? Anche di dimensionamento dei plessi scolastici, e andrà un momentino ad avere un riverbero anche sulle autonomie degli stessi istituti scolastici, no? Quindi è una popolazione sempre più vecchia, i giovani non ci sono ed è un problema. Penso che verrà questo argomento, che è stato peraltro portato in prima battuta proprio dall'assessore competente della Rosolén, se aspettiamo qualcosa dalla paritetica, dalla nuova paritetica, no? Perché probabilmente anche con il ministro, diciamo così, che è Valditara, che mi pare che è molto attento alla questione della scuola, io penso che qualcosa anche sull'autonomia scolastica, qualcosa dovranno concedercela, non tanto per quanto riguarda, ma proprio per quanto riguarda l'organizzazione, i plessi, no? Anche perché mi pare che questo è un allarme che si riverberà per il dopo, no? Se mancano 6.000 adesso, il prossimo anno forse mancheranno di più, e quindi investire su questo tema per poi trovarci, diciamo così, come si dice in bravi di tela, è un po'
difficile. Certo. Vedo che, almeno dalle dichiarazioni dell'assessore, è una questione che è all'attenzione proprio della Giunta come un tema primario, e questo è importante, insomma. E questa è una cosa da sottolineare. Senti una cosa invece, adesso apriamo un attimo la finestra per quanto riguarda il reddito di cittadinanza. In corso soprattutto nel meridione d'Italia proteste per quanto riguarda insomma questo benedetto sussidio che non viene più riconosciuto, la gente si lamenta, molti dicono che la Meloni ha tradito e via cantando, non si trova lavoro, soprattutto ripeto sotto la linea Gustav, tanto per essere chiari, perché poi sennò veniamo tacciati di essere anche troppo filo-irredentisti di Cadeaghe, no? Allora, tanto per essere chiari, abbiamo visto dai dati, non da sondaggi, dai dati che il Friuli Venezia Giulia è all'ultimo posto per quanto riguarda i percettori del reddito di cittadinanza. Sì. Vai a vedere che solitamente quelli che vengono intervistati solitamente hanno, diciamo così, un idioma nel parlare non tipico di qua della linea gotica. Poi c'è da capire perché quelli che sono venuti su dal mezzogiorno negli anni si sono adattati, no, alle abitudini della lontana provincia dell'impero, quelli non protestano, trovano lavoro, guarda caso invece di là, sempre che protestano, non c'è lavoro, poca paga, eccetera. Pare che fino all'anno scorso la Sicilia fosse la Svizzera d'Italia, cioè praticamente fino all'anno scorso tutti lavoravano, poi è arrivato il governo Meloni, ha tolto il reddito di cittadinanza e tutti sono a piedi, vedi anche la campagna, Napoli in particolare. Ecco, io dico, senza fare tanta propaganda eccetera, secondo te c'è veramente questa sindrome del maestraco e soprattutto la poca voglia di alzare le chiappette dalla sedia e magari rimborcarsi le maniche anche all'inizio e abituarsi magari anche a portare a casa, è vero, pochi soldi, ma però un lavoro lo impari e magari domani hai la possibilità di arrivare dove vuoi arrivare, punto di domanda. Ma guarda, partiamo da due fatti. Il primo, si sapeva che questo era il programma del governo che ha vinto le elezioni, della maggioranza che ha vinto le elezioni, quindi del governo in carica. Seconda cosa, mi pare che il reddito di cittadinanza è stato tolto non a milioni di persone, ma mi pare a quasi 200.000 persone, insomma, no? Perché sono stati salvaguardati tutti i casi, eccetera. Insomma, non penso che... ecco, il problema è che gran parte di questi redditi di cittadinanza è stato tolto in alcune aree del paese dove hanno da sempre un problema di lavoro. Tant'è che abbiamo visto che ci sono delle statistiche, ma poi insomma hanno dichiarato anche i responsabili dei comparti del commercio, del turismo, eccetera, stanno tornando i stagionali. Cioè è chiaro che in questo momento qualcuno deve insomma sbarcare il lunario e torna a chiedere di lavorare. È evidente che il 42% dei percettori dovrà in qualche modo vedere di fare o dei corsi di formazione e orientamento, poi è previsto, insomma, no? Però è evidente che, come dice il ministro Calderone, no, il lavoro diciamo, è il rimedio numero uno alla povertà, no? Perché è evidente che nessuno verrà lasciato a piedi. È chiaro che in questo momento le opposizioni battono la gran cassa, aspettavano questo momento, soprattutto anche i 5 Stelle, perché evidentemente questo era il tema centrale della loro battaglia elettorale e diciamo così anche del programma che avevano messo in piedi. È chiaro che il reddito di cittadinanza non dovrà più chiamarsi così, dovrà in qualche modo essere rivisto e naturalmente io penso che i comuni dovrebbero essere i luoghi deputati dove bisogna vedere chi ha bisogno o meno, perché nei comuni ci si conosce tutti, come molti anni fa, e naturalmente i sindaci, gli assessori e le istituzioni comunali potrebbero sapere benissimo, con una riservatezza. Certo. Senti, ma dietro queste proteste... Questo è una cosa che insomma vedo che andrà scemando piano piano.
Però volevo chiederti, secondo te dietro queste proteste, oltre al fattore politico, non ti sembra che ci sia forse anche qualcun altro che getta benzina sul fuoco perché probabilmente con il reddito di cittadinanza ci campava e soprattutto poteva anche tra parentesi, sai che si dice sar male, costa niente e via dicendo. Torno sulla domanda dicendo, non è che forse qualcuno da quelle parti getta benzina sul fuoco perché probabilmente il reddito di cittadinanza fruttava, cioè creava una specie di sistema Schwarz, cioè le famose piramidi dove più entravano i redditi e senz'altro più ti veniva tassacchetta. qualcuno percepiva che non aveva diritto a farlo, poi abbiamo visto anche che c'è qualche truffa, eccetera. Quindi va rivisto molto bene e io penso che anche molte opposizioni con loro capiscono che va rivisto, perché è chiaro che nessuno deve essere lasciato a piedi, per l'amor di Dio, ma bisogna anche che ci sia un controllo, no? Perché altrimenti vediamo casi eclatanti dove il reddito di cittadinanza veniva percepito per giocare all'otto, per giocare o per fare altre attività, insomma. Ecco. Sì, quindi, invece c'è un altro problema che io vorrei segnalarti, che è quello che ha sollevato il ministro Crosetto, la questione del dossieraggio, il dossier delle banche dati, no? Che veniva in qualche modo vista in maniera non ortodossa per poter fare magari pressione, eccetera. Questa è una cosa inquietante che va vista e io penso che non c'è destra e sinistra che tenga. Questa cosa qui è una cosa molto pericolosa che ci porta indietro ad anni bui della Repubblica, no? E per cui è sempre meglio, ha fatto bene il ministro Crosetto a denunciare e penso che la Repubblica debba vigilare perché altrimenti diventa un problema grosso, un problema soprattutto di stima verso le istituzioni e soprattutto di sicurezza nazionale. Perfettamente d'accordo al 100% su quello che hai detto. Senti, andiamo a chiudere per quanto riguarda invece questo paventato trasferimento della Cavarzerani per quanto riguarda gli hub per la raccolta degli immigrati, spostandoli in altre zone. Si parla della dismessa caserma Chico, per il momento sono voci, però sai che le voci a volte sono fatti di verità, no? Si è già sollevato, domani tra l'altro ci sarà, sabato ci sarà proprio una manifestazione del Mico per battere i piedi dicendo no, il comune lo suo comune di Palmanova non ha nessuna intenzione ad ospitare questo centro di accoglienza. Secondo te, al di là delle solite scaramucce politiche, perché dalla serie oggi hai fatto tu, domani faccio io, secondo te effettivamente si chiude la Cavarzerani perché sarà riqualificata in altra forma, ma questi comunque poveri disgraziati da qualche parte saranno da ricollocare? È chiaro che le caserme sono le prime indiziate, no? Ed è chiaro anche che cercheranno una sede baricentrale nella regione per poter dire un hub in tutta la regione. Gradisca non vuole avere, Trieste ha problemi, Udine non ne parliamo, per cui quello che è probabile che vada lì a Palmanova, ma è quello che mi sorprende un po' che gli amministratori locali non sono stati avvisati, il sindaco almeno da quello che abbiamo sentito, il vice sindaco mi pare è stato intervistato, dove dice sì, abbiamo visto delle macchine blu che sono arrivate, fa dei sopralluoghi, però nessuno ci ha detto niente. Ora è vero che lo Stato attraverso le sue articolazioni può fare questo, per l'amor di Dio, ma sarebbe giusto anche che gli amministratori locali venissero in qualche modo interessati per capire, no? È chiaro che nessuno vuole avere questi hub in nessun posto, no? E questo è un problema. È un problema perché ormai tutti dovranno accogliere in maniera diffusa, perché abbiamo visto che questo è il trend non tanto del governo, ma tanto dell'Europa che chiede un tanto. Cioè noi non è che possiamo fare quello che vogliamo neanche in questo campo. Vediamo che il governo e la Meloni in primis è andata a Tunisi, sta cercando di chiudere col Mediterraneo e fa bene a fare la politica del Mediterraneo perché è lì che noi dobbiamo presidiare tutto questo derivieno. Senti, però qualche malelingua, però dice, ma come i comuni di centro-sinistra, dove in teoria l'accoglienza è più aperta rispetto al centro-destra, sono i primi invece a dire no? Beh, un conto è essere all'opposizione, un conto è governare. Quando uno governa, ha i problemi sul tavolo, deve decidere e ha le popolazioni che gli chiedono di fare alcune cose o altre cose. Per cui è inutile, cioè queste sono strumentalizzazioni come tante volte succede
E io penso che bisogna tornare un po' a una politica un po' più consapevole e vedere le cose come stanno, cioè la realtà delle cose. La realtà delle cose è questa, che ormai aumenta questa migrazione, non possiamo lasciarli per strada, ma io dico sarebbe bene avere della migrazione mirata, come fanno i paesi industrializzati, noi siamo il sesto o settimo al mondo, eccetera, dovremmo farlo anche noi. Ci servono 50.000 persone, non so, per ingegneri, architetti, latonieri, geometri, muratori, quello che è, insomma, e li facciamo venire. Ma così anche dare un'accoglienza, diciamo, non controllata è brutto anche per loro, insomma, no? Una cosa, sono stati illusi dall'Occidente a venire a prendere il Bengodi che non c'è, questa è la verità, che non c'è. Quindi fa bene il Papa a dirci quello che ci dice, no? Cioè bisogna accogliere, ma bisogna accogliere in maniera corretta, in maniera anche esaustiva, non lasciandoli per strada, perché chi li lascia per strada? Nessuno, è evidente, no? Però una cosa non controllata porta un po' un riverbero un po' dappertutto, insomma, no? Nelle istituzioni. Anche perché comunque Certo la che cosa non è, servono, perché molti, no, volevo dire, molti... non è che la cosa si risolverà comunque in un anno, ci vorrà No, tanti, no, tanti no. anni, insomma, perché sappiamo bene com'è la storia ci insegna che l'Africa in particolare è una polveriera, l'Africa praticamente è una terra di conquista e oggi si può dire una cosa, domani si può dire un'altra, si programmano anche i colpi di Stato, no? In base a Ma chi abbiamo visto governa, adesso in cosa base sta alle succedendo nel simpatie. Niger, no? Sicuro, Il Niger sicuro. sicuramente il Niger è una manovra da parte della Francia con il sostegno della Gran Bretagna e degli Stati Uniti per evitare che la Cina faccia le stesse cose che ha fatto nella Nigeria. Ecco. Sicuro. E comunque abbiamo fatto bene ad aprire le porte all'Africa. È da tanti anni che lo facciamo, ma in maniera concreta è l'unico sbocco che ci rimane, anche perché presidiare un po' il Mediterraneo, quella zona lì, è una zona, come si dice, mare nostro, era nostro, dobbiamo tornare in qualche modo ad essere presenti, non a governarlo, perché in questo momento noi abbiamo sempre il tallone d'Achille della Francia che ci accompagna fino a un certo punto, poi ci buca le gomme, no? E per cui dobbiamo stare attenti lì, insomma. Però, insomma, sono abbastanza fiducioso che il governo possa fare, anche perché se non fa quello che dice, va a casa. Chiaro. Poi per concludere sappiamo che la Francia è il paese del falso socialismo per eccellenza. Bene, grazie Enzo, grazie ai nostri amici vicini e lontani per l'ascolto. Con Mixed torneremo venerdì prossimo perché non andremo in vacanza, saremo sempre con voi live su Friuli TV per raccontarvi i fatti della settimana in Friuli Venezia Giulia e chiaramente anche qualche escursione al di là dei territori della piccola patria. Mandi e alla prossima. Mandi, alla prossima. Ci portano più speranza, più fiducia, uno sguardo che finalmente si alza verso il futuro. Per ricominciare con la tua attività, con la tua professione, per allargare i tuoi orizzonti, ricomincia con noi. Contatta il nostro ufficio pubblicità. È il momento giusto per ripartire insieme. Chiamaci ai nostri contatti